Senti bisogno di avvicinare Non so perché ma senti bisogno di avvicinare Riprendendo non far con me Non su Stefano perché anche Stefano non lo farebbe Solo che così Non lo so Dopo Io invece poi devo andare di là Vedermi No no Alla posto giusto al momento giusto Bravo